Io sono favorevole a togliere il termine prosecco dalle etichette per il semplice fatto che il consumatore non va ingannato. In questo momento personalmente dico assolutamente la parola prosecco deve restare. Togliere la dicitura prosecco dalle etichette e sostituirla con la denominazione territoriale? La battaglia dell'etichetta tra collina e pianura divide i produttori tra favorevoli e contrari anche nell'area di Conegliano e Valdobbiadene. Il caso è esploso dopo la decisione dell'azienda Colvettoraz di togliere dalle bottiglie la scritta prosecco mantenendo solo il nome Valdobbiadene o di OCG. Inevitabile soprattutto dopo l'accensione dei riflettori grazie all'inserimento delle colline del prosecco nel patrimonio UNESCO che la decisione fosse destinata a sollevare un polverone. Danno alle esportazioni o valorizzazione di un prodotto? La discussione è aperta. Oggi la gente comunque chiede prosecco, dopo bisogna spiegare la differenza. Comunque il mercato sa che a Valdobbiadene si fa prosecco, però secondo me l'identità Valdobbiadene o Conegliano Valdobbiadene deve rimanere una cosa a sé e più in alto rispetto al prosecco generico di pianura. Ed il dibattito dalle cantine si allarga anche a tutti gli altri operatori, in primis della ristorazione, coinvolti nella promozione di un territorio e dei suoi prodotti nei confronti dei molti visitatori e turisti che già arrivano nella Marca e chiedono le famose bollicine. Viene qui e chiede il nostro prosecco e quindi ecco che rimane il nostro problema di questo nome prosecco, però alla fine sanno che qui a Valdobbiadene riescono a bere un prosecco molto di qualità e molto differente dai prosecchi generici in giro per il mondo. Avendo un nome differente c'è una distinzione netta tra quello che è il mondo prosecco, che come sappiamo tutti si parla di 500 milioni di bottiglie, e quello che è la zona storica che è circa 90 milioni di bottiglie, 90-100 milioni. Di conseguenza può essere quello un modo per spiegare anche al turista o al cliente di dire bene, c'è il prosecco e c'è il Valdobbiadene, Conegliano Valdobbiadene superiore o il Valdobbiadene superiore.